Questo è un quadro particolare di Picasso perché è il suo quadro più grande, rappresenta le Demoiselles d'Avignon, dove d'Avignon era un posto a Parigi dove c'erano casini, bordelli, ma c'erano anche dei teatri che davano l'espressione del nudo delle donne perché si esibivano ed erano delle prostitute. Ma la cosa particolare di questo quadro, a parte i colori utilizzati, è proprio le forme, perché queste donne sono donne molto forti, molto decise, guardate gli occhi come guardano, ci guardano in modo diretto e nonostante ci siano delle figure che non ci guardano di fronte, gli occhi però ci guardano nel momento presente. E sembra che ci siano delle donne che indossino una maschera. In realtà possono essere le sfaccettature dei caratteri a parte morfologici ma emotivi di queste donne. Qualcun altro dice che potessero essere delle maschere perché Picasso era molto attratto da diversi tipi di cultura e quindi disegnando le maschere sui volti di queste ragazze rappresentava il potere magico al quale venivano attribuite queste maschere si dicesse che le maschere antiche di diverse culture a seconda delle popolazioni che li rappresentavano, che li creavano, fossero delle maschere dai poteri magici, quindi ha voluto inserire questo all'interno del proprio quadro.